Emidio Ranieri, ma questo CISAV, Centro Indipendente Studi Alta Valle del Volturno, pur essendo nato da poco, sta diventando vecchio per la massa di attività che state facendo? Ci stiamo dando da fare, insomma, abbiamo già iniziato varie iniziative. Parliamo di un rito famoso e vecchio qui a Cerro. Il rito del Re Caprone e i Canti d'Amore, un rito che ahimè è quasi perduto ma non dimenticato, l'abbiamo rispolverato tramite una documentazione dataci dal professor Vincenzo Testa, che risale al 94 e al 98, quando il rito fu già recuperato dopo un periodo di stop di 17 anni, se non erro. Ricordi, narrazioni, esperienze risalenti alle ultime manifestazioni del rito, e cercheremo di interrogarci anche un po' sulle prospettive future, cioè cosa si può fare per dare una continuità a questo rito e come si può fissarlo nella memoria e creare un senso di attaccamento con la comunità. Ma cos'è questo rito? Il rito consiste... Diciamo che è la commistione di più riti in realtà, perché il rito della maschera zoomorfa del Re Caprone, che è autoctona proprio di Cerro Volturno, in particolare i Valloni di Cerro, si è unita ai Canti d'Amore, che è una pantomima carnevalesca, quindi si tiene nel periodo di carnevale, proveniente, che è stata importata, a detta dal professore Emidio Izzi, dell'ultima intervista che fu fatta all'epoca dei fatti, da alcuni pastori della frazione di Valloni di Cerro, nel 1800 circa, a Cerro Volturno, dalla zona di Pozzuoli, dove andavano a pascolare, a Cerro Volturno fu importato, quindi si è creata questa commistione dei due elementi. Il protagonista è il Re Caprone, che sostanzialmente come dire, è una presenza continua e si muove con una partitura gestuale molto accentuata, tipica tipo della commedia dell'arte. E è una presenza, dicevo, in questi canti d'amore, che cosa sono? Sostanzialmente sono un corteggiamento competitivo tra dei mestieranti ambulanti ad una donna che è interpretata da un uomo. Perché Ruca Proni il nome? Caprone perché ha la maschera che somiglia a quella di un caprone, sì. La caprinità è proprio una costante nelle maschere zoomorfe.